Quindi io festeggerei il mio non compleanno E il non compleanno anche di tutti gli altri Mia mamma muore dal ridere su Cartic Phone Sono contento, un saluto signora Magari dopo lo facciamo Ritorneranno i griff No, anche lui lo compie Ma noi lo festeggiamo Il suo no Mi piace festeggiare Fai visto che ci sono tanti compleanni Nessuno andrebbe alla festa di segato Esatto, allora Mi dispiace un casino Perché oggi è il nostro non compleanno E non è il tuo Cosa? Aspetta perché bisogna ripetere No Ma se cazzo ha rovinato tutto Che stronzo Ma scusa Ma stiamo dicendo una mezz'ora che non dobbiamo fare gli auguri Guarda che questo qua non è normale Ma io piango Io non sono cattivo come voi No, tu sei un cretino Tu sei tonto Ma davvero eh Ma possiamo scacciarlo per cortesia Scusa vai a fare un bagno subito Devo essere scacciato per forza Dopo c'è Io sto piangendo Allora Feri Mi dispiace ma oggi è il mio non compleanno Anche il mio Esatto Quindi oggi festeggeremo i nostri non compleanni Non il tuo stupido compleanno Poi quanti anni compi? Posso cantare la canzoncina? Eh? 800 mila Del nostro non compleanno No, no Del vostro non compleanno Ah bene Va bene Un buon non compleanno A me A te Ma a te No, a te non ce l'ha No, a te No, hai già sbagliato No, perché? Perché tu hai detto a me E tu non hai oggi il non compleanno Ma infatti a voi Dimmi di No, io ho detto a voi Giusto, giusto Adesso no Adesso la cantiamo io e Cinco e Alex Che è il nostro Ma poi non la so La conosco io E un buon non compleanno A me A te A noi Un buon non compleanno A te A me A te A noi E brindiamo tutti insieme Brindiamo tutti insieme Ma io questa non la so Ma perché non la conosco questa? Io si E lì c'è il paese della meraviglia È molto bella Però Feri Tu non dovevi cantare Ma io mi sono unita Non i bucati delle feste Da tutti amici Geric ma oggi è anche il tuo non compleanno Per caso Ma anche mio E non ce ne frega nulla E vaffanculo Scusa Chi è zero? E io andrei